Molti politici, scrive Emiliano su Facebook, hanno un loro lavoro e quindi possono permettersi di fare politica gratis, senza percepire stipendi, facendosi al massimo rimborsare le spese del mandato, come benzina, aerei, treni, alberghi, previa presentazione di fatture. Poi, essendo titolari di pensione, non hanno alcun bisogno di vitalizi aggiuntivi alla pensione, che vanno quindi immediatamente eliminati. Se però, precisa il governatore, l'impegno richiesto al politico è tale da non consentire di proseguire il proprio lavoro dipendente o autonomo, il politico appena eletto deve poter chiedere di avere un'indenità che sostituisca il suo reddito cessato, evidentemente con un limite massimo che potrebbe essere dato dallo stipendio del sindaco del capologo di provincia, come previsto dalla riforma costituzionale. In questo modo, rileva, eviteremo che chi non ha mai lavorato veda nel mandato politico un modo per scansare questo diritto, che è anche e soprattutto un dovere. Se dopo lo svolgimento del mandato, prosegue Emiliano, il lavoro autonomo del politico pensionato non dovesse più riprendersi economicamente a causa dell'interruzione per lo svolgimento del mandato, dovrebbe essere possibile assegnare una indennità che solo in questi casi consenta alla persona di non finire in miseria a causa del suo mandato politico. L'indenità deve essere però proporzionata al reddito da lavoro precedente il mandato, andato perso a causa dello svolgimento dello stesso, ed anche in questo caso con il suddetto limite massimo. La mia proposta, rileva Emiliano, può essere ovviamente anche migliorata, ma finalmente faremo cessare il fenomeno di chi fa politica senza aver mai lavorato, arricchendosi grazie alla politica. In questo senso, conclude, mi esprimerò in consiglio regionale a titolo personale, rilanciando rispetto all'ordine del giorno del Movimento 5 Stelle, che spero abbia la volontà di seguire questa nuova prospettiva ancora più giusta nei confronti dei cittadini italiani, che non vogliono il consolidarsi di una casta di professionisti della politica.